Con questo messaggio voglio sostenere InnovationLand, che è una bella opportunità e invitarvi a sostenerlo anche voi. Oggi sostengo InnovationLand perché siamo sulle stesse corde, quindi fatelo anche voi, sostenete InnovationLand. Sostengo la campagna di crowdfunding per InnovationLand. Sostengo il progetto InnovationLand perché è un progetto che sostiene il territorio e oggi abbiamo più che mai bisogno di sostenere i territori che abitiamo. Sosteniamo InnovationLand perché il nostro bilancio è un'esperienza di nuove avventure e nuovi progetti. Io sostengo InnovationLand perché sono amici, sono moderni, sono dinamici, sono sempre disponibili alle nuove avventure e nuovi progetti. E' in bocca al lupo a tutti, non solo InnovationLand, ma a tutti coloro che o lo finanzieranno o troveranno in questo progetto un pezzo dell'oro di solito. E' in bocca al lupo a tutti.